il peso dell'opinione accadente vai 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 dell'altro guarda me la fumo addosso no ma ancora deve dare il meglio di sé questo sapolino me lo distrugge Romeo da ultimo vai Giulietta Giulietta ah è a grattarsi un attimo vai rifallo rifallo è pronta guarda è in posizione guarda Giulietta è in super position Giulietta ma sto registrando parti scusa non ho capito yalla Romeo gli dà tutto niente non gliene frega più niente oh ma sempre quando registro non lo fa più Giulietta sei veramente vai vai a tirare il capo fuori dalla sedia forse ora è pronta per saltare io sono il reddito in terra è di sopra dove è? è di sopra è di sopra Romeo bravo Romeo Romeo lo bra di là di là più in là verso il cuore verso il cuore ma perché non glielo butti in terra? guarda ecco e come lo piglia? ho preso oh Romeo sei un gatto troppo intelligente eh certo sei il mio gatto bravo Fifi dov'è il topino? no dove è Giulietta? Giulietta è appostata è appostata lì troppo forte allora vai te scaraventa il topino lei tra un po' riparte è tutto fuori ehi si è un po' stata la Giulietta o fai un attacco madonna santa Giulietta che acquistisco un po' riparte non basta che lo dico io niente non gliene frega più niente Giulietta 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 niente vai vai ora parte Giulietta però sei rincoglionita te lo voglio di io sono un po' riparte di vostra evidenza è stanca Giulietta vedi l'ultima è maiala oh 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 Gesù ora basta perché un bel film di video male